Buongiorno a tutti. Oggi siamo in un posto nuovo, o meglio in una città nuova. Siamo a Ronchi dei Legionari e siamo venuti qui a vedere Villa Hinche. È una residenza avvolta dalla vegetazione e abbandonata da decenni. Porta il nome di un vice ammiraglio della Regia Marina austriaca che l'acquistò nel 1901. Ci sono anche storie di fantasmi che riguardano questa villa. Io ovviamente non mi sono informato nel senso vere e false, perché non tutti credono, non tutti pensano che esistano, però ho sentito questo. Allora, io ho visto che è in vendita questa villa, però mi pare che ci sia poco da comprare, purtroppo sì, c'è molto poco da comprare. Io speravo di riuscire a vedere qualcosa di più e invece qui è tutto crollato, tutto, non c'è più niente, non c'è proprio più niente. Qui c'è un sotterraneo, qui ci sono dei pavimenti. Onestamente non mi ispira neanche tanto venire qui sopra, però ci provo per voi. Eccolo qui, vedete, tutto vandalizzato, tutte scritte, murales. Vediamo se la villa tiene il mio peso. Allora appoggio la pila perché io con una mano non ce la faccio ad alzarmi. Scusatemi, qui non si tratta di essere atletici o non. Se in una mano ho la pila e nell'altra ho il gimbal, la vedo un po' difficile riuscire ad arrampicarmi. Comunque credo che, visto com'è conciata questa povera villa, penso che pure i fantasmi siano scappati da qui. Da qui sono scappati anche i fantasmi, purtroppo. Allora, io questo pavimento non mi dà per niente l'idea di robustezza, ma proprio per niente. Adesso devo tornare giù. Allora, scusatemi, che forse tornare giù è un po' più semplice. Forse è un po' più semplice e forse no. Ecco qua. Ok. Scusatemi che faccio un salto. Ecco qua. Vedete, nonostante i miei 103 kg, sono ancora abbastanza atletico, fermo restando che ho forte intenzione di dimagrire quest'inverno. Non perché sto male, ma perché andando avanti con l'età avere qualche chilo in meno è sempre positivo. Poi onestamente, se riesco a fare quello che riesco a fare con questi chili in sovrappeso, diciamo che perderne quei 7-8 non sarebbe poi così brutto. Allora, qui ci sono dei campeggiatori. Molto bene. Beh, cosa vi posso dire? Qui siamo a Villa Hinche, Ronchi dei Legionari. La visita è finita. Come potete vedere siamo praticamente in pieno centro. Peccato, mi sarebbe piaciuto andare anche al secondo piano, tra l'altro, ma è già un miracolo che siamo arrivati al primo. Io vi saluto dai Ronchi dei Legionari, dalla villa infestata dei fantasmi, così c'è scritto in internet. Io la chiamerei la villa dell'ufficiale austriaco. Vi ringrazio per la visione, so che non è stato un grandissimo video purtroppo, ma non è colpa mia se queste ville sono ridotte in questo stato. Cosa vi posso dire? Vergognoso.
Vergognoso che delle dimore storiche siano abbandonate a se stesse. Guardate che parco poi che avrebbe. Vabbè, non so cosa dire, sono sempre senza parole quando vedo ste cose. Buona giornata a tutti.